Il mio cuore è una farfalla, bambini buoni del prato, che presa dal ragno grigio del tempo al polline fatale della delusione. Da piccolo cantai come voi, bambini buoni del prato, liberai il mio sperviere con le pericolose quattro unghie da gatto, attraversai il giardino di Cartagena, invocando la verbena, e persi l'anello della mia felicità sull'uccello immaginario. Fui anche cavaliere una sera fresca di maggio, allora ella era per me l'enigma, stella azzurra sopra il mio cuore intatto. Cavalcai lentamente verso i cieli. Era una domenica di lupinello, e vidi che invece di rose e garofani, ella spezzava giglie con le mani. Sono sempre stato inquieto, bambini buoni del prato. Il legal romance mi tuffava in sogni di luce. Chi coglierà i garofani e le rose di maggio? E perché la vedranno solo i bambini in groppa a Pegaso? Sarà la stessa che nelle ballate tristemente chiamiamo stella, supplicandola di uscire a ballare sui campi? Nell'aprile dell'infanzia cantavo, bambini buoni del prato, il lei impenetrabile del romance dove appare Pegaso. Dicevo, nelle notti la tristezza del mio amore ignorato e la luna lumera che sorriso avea tra le labbra. Chi sarà a cogliere i garofani e le rose di maggio? E di quella piccolina, così bella, che sua madre ha sposato? In quale angolo buio di cimitero dorbirà il suo dolore? Io solo, col mio amore sconosciuto, senza cuore, senza pianti, verso il tetto impossibile dei cieli, appoggiato a un grande sole. Come mi pesa tanta tristezza, bambini buoni del prato, come il cuore ricorda dolcemente i giorni lontani. Chi sarà a cogliere i garofani e le rose di maggio? Grazie. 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 Grazie a tutti